veramente ci sono cose, no? che si deve fare, prendere decisioni, vogliamo la direzione di Dio, perché è la nostra casa, è la casa di Dio, ma noi che siamo qui per amministrare, possiamo dire, no? Questa che è a casa del Signore. Alleluia. Sentiremo la parola di Dio. La parola di Dio è cibo per la nostra anima. Amen? Per la mattina di solito facciamo la colazione, no? Mangiamo un caffè, beviamo una brioche, un panino, qualcosa del genere, no? Perché è importante per la nostra sopravvivenza, anche per la nostra manutenzione diaria, no? Dopo, anche nel pranzo, sempre siamo lì a mangiare, no? Perché il Signore ha creato così e anche è un dei piaceri della vita, no? Di mangiare. Non c'è qualcuno che non piace mangiare qua? Adesso no? Tutti vogliamo, sempre cerchiamo di mangiare quello che ti piace veramente. Allora, la parola di Dio è un cibo per noi, per il nostro spirito. E la parola di Dio è paragonata come il miele, no? Il miele, se tu mangi, diciamo, della parola del miele proprio, no? Se tu mangi tanto, vieni, cioè anche, posso dire, enjoado, nausea, no? Di tanto mangiare. Ma la differenza, perché questo miele che mangiamo non è sempre un miele puro, di solito si fa qualche mescla, no? Che non va bene. Allora la parola di Dio è pura e possiamo mangiare quanto ci vuole, che non viene la nausea spirituale per te, no? Al contrario, quanto più tu mangi, più tu avrai voglia di mangiare, no? Per questo è una forma di imparare. E sempre che siamo domenica o qualche altro giorno nella casa di Dio, quello scopo principale è di essere radunati, no? Per avere comunione, fratellanza, eccetera, ma anche di ascoltare quello che Dio vuole parlarci, no? Quando noi andiamo da un dottore, no? Diciamo quello che sentiamo e aspettiamo cosa lui dirà per noi, no? Deve fare questo, deve fare quello là, o non deve fare, no? Cioè sempre aspettiamo, perché è una orientazione che lui ci darà affinché possiamo guarirsi di quella malattia, di quella situazione che stiamo passando. Se qualcuno anda ad un avvocato, no? O a un engenheiro, sta sempre aspettando qualcosa che ti serve per dare un'orientazione per la vita. Allora, la nostra vita, lasciamo la vita materiale, no? Sappiamo che c'è una fine, però la vita spirituale non avrà una fine, avrà un'eternità, e vogliamo trovare la strada giusta e fare la cosa giusta, quello che questo dottore, questo avvocato che è Gesù Cristo, no? Vuole insegnarci, di dire. E oggi il Signore parlerà qualcosa in più per la nostra vita. Tu credi così? Amen? Alleluia. Allora, apra la tua Bibbia nel libro di Ezechiele, Vecchio Testamento, Ezechiele, capitolo 36. E partiamo dal 24. Ezechiele, capitolo 36. Partiamo dal versetto 24. Amen? La parola del Signore dice così: Io vi farò uscire dalle nazioni, vi radunerò da tutti i paesi e vi ricondurrò nel vostro paese. Vi aspargerò d'acqua pura e sarete puri. Io vi purificherò di tutte le vostre impurità e di tutti i vostri idoli. Vi darò un cuore nuovo e metterò dentro di voi un spirito nuovo. Toglierò dal vostro corpo il cuore di pietra e vi darò un cuore di carne. Metterò dentro di voi il mio spirito e farò in modo che camminerete secondo le mie leggi
e osserverete e metterete in pratica le mie prescrizioni. Abiterete nel paese che io diedi ai vostri padri, sarete il mio popolo e io sarò il vostro Dio. Amém. Diga questa parola: io sarò di Dio e lui sarà mio. Alleluia. Questo è bello, fratello, è molto bello. Appartenere a qualcuno. Noi apparteniamo al Signore Gesù. Alleluia. Noi abbiamo un senso di libertà. Ieri stavo vedendo un programma che parlava sempre un po' là di quello periodo, no? Del nazismo, dove il popolo di Israele, no? I giudei sono stati massacrati dai, non dico neanche dei tedeschi, no? Ma di quella forza dell'esercito di Hitler, no? Che ha fatto quella situazione molto triste, no? Che è una vergogna mondiale. E dopo, qualche anno dopo che è finito tutto quello là, aveva un leader della Germania, mi è scappato il nome adesso, ok, dopo mi ricordo, ma lui dopo che ha passato, no, tutta quella situazione, ha fatto un atto molto bello. Lui è andato in Polonia, dove era veramente quella prigione, no, di Auschwitz, e lui è andato là come leader della nazione tedesca, e era là un monumento in Varsavia, c'è un monumento là ai morti, no, di quel massacro, e lui come rappresentante della Germania è andato là per firmare un accordo, diciamo, di collaborazione, di pace, no? Dimenticando quella cosa del passato, e davanti a quel monumento hanno portato dei fiori, quella corona dei fiori, per dimostrare, no? Come un sentimento, mi dispiace per tutto quello che è passato. Tutto questo è un atto burocratico, è un atto che si fa perché si deve fare, ma quello che ha colpito tutti, diciamo, i giudei, no? Di tutto il mondo, e non solo la comunità giudaica, ma anche tutto il mondo, che quell'uomo è arrivato lì davanti a quel monumento e si è inginocchiato, ha messo il suo ginocchio sul terra per dire: mi dispiace per quello che mi ha allenato, no? Per quello che Hitler e i suoi comandanti, no? Hanno fatto per te. Un semplice atto, no? Dopo facevano l'intervista con i giudei e loro dicevano: veramente quello che quell'uomo ha fatto noi abbiamo accettato, perché hanno riconosciuto, no? Quell'atto di umiltà. Il popolo di Israele ha sofferto non solo questo periodo, no? Moderno, possiamo dire, questo ultimo colpo che loro hanno sofferto di questo massacro di migliaia di persone, ma già dall'inizio, tanto tempo, il popolo di Israele veniva sempre passando per momenti di difficoltà. Oggi, quando noi ascoltiamo la parola di Dio, che si parla del popolo di Israele, possiamo dire che anche noi, oggi siamo il popolo di Dio, non siamo il popolo di Israele perché non siamo nati, no? Nell'Israele. Allora, ma noi apparteniamo al popolo di Dio, quindi noi siamo il popolo di Dio. Per questo le cose che hanno successo con il popolo di Israele, oggi, quando lo trasportiamo per il presente, noi dobbiamo fare attenzione, no? Perché quello che il Signore ha lasciato succedere, o anche che i profeti o scrittori hanno scritto, no? Raccontando della storia, raccontando di quello fatto che è successo, affinché noi possiamo stare attenti e preparati per non sbagliare come loro hanno sbagliato, no? Quindi quando la parola dice il popolo di Israele,
possiamo noi mettersi insieme, perché noi siamo il popolo di Dio insieme, ok? Lá, muito tempo fa, quando Israele ancora era una piccola nazione, nel senso nova, non possiamo dire così, per 70 anni il popolo di Israele era prigioniera nella Babilônia. Penso che tutti già hanno sentito un po' di questo periodo, no? Di questo tempo della storia di Israele. E il popolo di Israele era prigioniero. Perché? Perché che stava là per 70 anni? Per una cosa molto semplice, perché loro si hanno allontanato da Dio. Sembra una cosa un po' dura, no? No, ma io voglio fare quello che voglio. Sì, tutti noi abbiamo la scelta di fare quello che vogliamo, ma per conta della nostra scelta sempre c'è una conseguenza, non è vero? Allora questo popolo di Israele si è allontanato da Dio, adorava a altri dei, peccava tanto e non si pentiva. I profeti venivano, no? E dicevano: guarda, voi state a sbagliare, non potete fare questo. E loro dicevano: dai, lascia stare, questo è un vecchio, è pazzo. Non ascoltavano la voce di Dio. Certo che parliamo di una forma generale, può darsi che qualcuno non era tutto il popolo di Israele che stava là, no? A peccare. Certo che sempre aveva qualcuno, no? Che ascoltava, che obbediva, ma quello che succede, no? Per conta a volte della grande maggioranza, e coloro che sono fedeli purtroppo entra insieme, no? Paga le conseguenze per coloro che hanno sbagliato. Allora loro non ascoltavano i profeti, e loro diciamo volevano una certa libertà, volevano fare quello che il mondo del moderno dell'epoca, loro si sentivano così, no? Questa è un'arma che Satana usa per ingannare il popolo santo, il popolo di Dio, il popolo che appartiene al Signore. La Bibbia dice che dobbiamo obbedire al Signore. A volte Satana usa la stessa strategia a dire: guarda, che questa storia di obbedire al Signore, questo è un obbligo, e niente può essere un obbligo. Ogni persona può avere la sua libertà, ogni persona può vivere come vuoi. È una bugia che Satana usa oggi tanto, no? E ci sono delle chiese oggi che già usano di questa strategia. Guarda, il peccato non esiste, guarda che questa è una storia che da prima si parlava per mettere paura nelle persone, per condurre e guidare quelle persone. È un'arma che Satana sta usando. Però se siamo d'accordo con questo, noi stiamo dando la Bibbia di bugiarda. Stiamo dicendo che Dio non esiste e che possiamo bruciare la Bibbia, se è in questo caso, no? Però questa è un'arma che Satana usa non solo oggi, ma già da tanto tempo. E guarda che il popolo di Israele, il popolo scelto da Dio, era un popolo che era amato dal Signore, dove il Signore già aveva dimostrato del suo amore, aveva fatto già tante cose, tanti miracoli attraverso del proprio popolo, del loro leader, no? Aveva già dato tante vittorie, tante cose buone per loro, e loro sempre entravano di qua e uscivano di qua, dimenticavano di tutte benedizioni, tutto quello che il Signore aveva detto, no? Che Lui aveva già promesso, e aveva compiuto, e aveva fatto. Però le cose del vicino, no? La cosa di che sta vedendo fuori di qua sembra che è più interessante. E questa è la strategia che Satana usa ancora oggi. Allora, fate attenzione, loro quando sono stati portati per Babilônia, a Babilônia, loro non erano prigionieri nel senso della parola, che erano lì indietro, no? Degli sbarri. Loro avevano una libertà, loro potevano lavorare, loro potevano vivere con le sue famiglie, ok? Solo loro non potevano tornare al suo paese e non potevano fare culto al suo Dio. Può darsi che in questo momento qualcuno era pentito, no? Mamma mia, abbiamo sbagliato, adesso non posso neanche fare più il mio culto, no? Non posso adorare il Signore. Può darsi che personalmente lo faceva, no? Però
quel tempo si faceva dei sacrifici, quando qualcuno peccava, no? Doveva portare un animale, no? Un agnello o qualcosa per che il sacerdote sacrificasse quell'animale o bruciasse quella offerta, affinché attraverso di questo loro sacrificio la persona potesse essere perdonata. E loro non potevano fare questo, no? Il culto di quel tempo era questo, non è come oggi che siamo radunati, lodiamo il Signore e facciamo della testimonianza e così, no? Il loro culto era portare un animale per il sacrificio e non potevano farlo, perché proprio loro no, hanno scelto di fare questo. E dopo, quando sono tolti di quella libertà, può darsi che è venuto un pentimento. Però, come parliamo oggi, no? Dopo che il latte è caduto sulla terra, non serve pentirsi, no? È passato, è più o meno questo che è successo. Loro erano prigionieri. È come che, per esempio, qualcuno di noi che non è italiano, no? E sta qui, sta lavorando, c'è famiglia, ma per conta di documenti o per conta di qualche altro problema non può tornare in suo paese. È come se fosse un prigioniero, no? Nel senso che non c'è una libertà totale, manca qualcosa, no? Non siamo qui neanche per giudicare, ma dico che è un esempio pratico delle cose, no? Che succede. O c'è qualcuno italiano, diciamo, che por conta anche di qualche documento o di qualche situazione non può uscire dal paese, no? Anche è prigioniero proprio dentro del proprio paese. È libero da fare qualcosa, però non totalmente, manca qualcosa, no? Era proprio questo che succedeva con il popolo di Israele. Allora, possiamo pensare che allontanarsi da Dio veramente ci porta a grandi problemi. Quando siamo con Dio, crediamo in Lui, obbediamo a Lui, Lui sta dicendo, sta parlando per noi, no? La direzione che dobbiamo seguire. Lui sta ci dicendo cosa che dobbiamo fare, se siamo nell'obbedienza, se siamo nella sua direzione. Allora, se scappiamo da Lui, andiamo in direzione opposta, direzione contraria, direzione che non è quella che Lui sta dicendo, vengono dei problemi. Questo possiamo pensare come i nostri figli, no? Che siamo al parco, no? Con i nostri piccoli a giocare, ma sappiamo che da quella parte là c'è fango, c'è un piccolo fiume, qualcosa, e se tu lasci che tuo figlio piccolino possa andare da quella parte, lui si sporcherà, potrà cadere in quello fiume, no? Potrà farsi male, e noi siamo lì. Piccolo, torni, perché questa è la strada giusta, devo giocare qua, è più sicuro. È così, noi come genitori facciamo proprio questo, e Dio fa questo con noi. Allora, se noi ci allontaniamo dalla direzione, andiamo per la propria pensiero, cosa succede? Possiamo andare nel fango, possiamo cadere nel fiume, possiamo andare dove c'è rovina, dove c'è problema, no? Dove c'è tanta cosa che non fa bene, che viene la ferita, che viene il dolore, che viene il pentimento, e a volte dopo che si cade per alzarsi e tornare non è facile, no? È un po' difficile, per questo allontanarsi di Dio porta problemi. Il popolo di Israele stava passando per questo. Mentre erano nel suo paese, mentre stavano a vivere la sua vita, e Dio usava i profeti e diceva: guarda, fate questo. Se loro obbedivano, andava bene. Allora quando hanno detto: va, basta, andiamo noi per noi stessi, perché altre nazioni sono così forti, potenti, anche noi possiamo fare quello che vogliamo, puro inganno, no? Puro sbaglio. Di solito, però, non è sempre, non possiamo parlare di una forma generale, che i nostri problemi sono por conta della nostra disobbedienza e per la mancanza di fede. Perché quando vogliamo fare quello che viene alla nostra mente, alla nostra testa, di non ascoltare ai leader o qualcuno che conosce, no? A volte anche un fratello della Chiesa, che non è un pastore, non un missionario, non è niente nel senso di organizzazione, ma è un fratello, e Dio lo usa, no? E se non ascoltiamo a volte qualche orientazione, siamo in disobbedienza, e la disobbedienza porta
problema. E neanche possiamo dare la colpa a Dio. No, se sono in questa situazione è perché Dio è colpato di questo. No, noi stessi è che abbiamo cercato di andare per quella strada, noi stessi che abbiamo fatto quella situazione avvenire, no? Di succedere questa situazione, e dopo vogliamo dare la colpa a Dio, a Satana, a mia mamma, a mio papà, al mio pappagallo. Cioè vogliamo trovare un colpevole, vogliamo trovare qualcuno, no? Non abbiamo la responsabilità neanche di assumere i propri sbagli. Dobbiamo fare attenzione, fratelli, perché Dio non vuole questo. Dio sta ci insegnando che Lui vuole che possiamo andare per la strada corretta, la strada giusta, la strada che veramente porta a vera felicità, a vera pace, a vera vita, no? Vita che abbiamo in Dio. Neanche dobbiamo giustificare un sbaglio. Sai quando tu comincia a creare una scusa, invece di migliorare, tu comincia a peggiorare, perché tu comincia a parlare di una cosa, a scusarsi per quello là, e dopo viene una cosa fuori, viene altra, dopo tu já non si ricorda quello che ha detto per primo, dopo neanche tu sai se è vero o non è vero, neanche tu sai qual è la strada giusta, quello che si deve fare, perché ha fatto una propria confusione, non di idea, ha fatto una confusione personale. La conseguenza viene, no? Se è sbagliato, se si è allontanato, dobbiamo assumere questa condizione, accettare, no? Quello che è avvenuto, fare quello che è corretto, no? E tornare alla via corretta. Questa è la cosa più giusta, però non è sempre facile questa, no? Perché abbiamo uomo, no? Essere umano, c'è orgoglio, vergogna, paura, sono tutti armi che Satana usa proprio per fare l'uomo sentirsi colpevole, no? Hai visto? Tu sei un credente, tu hai andato nella scuola domenicale, tu hai fatto il corso biblico, tu sei stato battezzato, tu hai fatto tante cose, adesso tu fai questo, allora non c'è più perdono per te, tu tornerai là e ti umilieranno, no? Parleranno tanto di te. Bugia, una bugia di Satana. Lui usa proprio questo. Dio è un Dio di amore, Dio è un Dio di giustizia, ma è un Dio di amore. Il popolo di Israele già aveva vissuto questo tanto tempo, tante volte, però è arrivato un momento che il proprio Dio ha detto: guarda, ho dato un'opportunità, 2, 3, 4, 5, 10, allora cambio la forma di disciplina, cambio la forma di educazione, cambio la forma, cosa che si deve fare, no? Perché la peggiore conseguenza di un allontanamento di Dio si chiama schiavitù. Loro erano privi di tornare al suo paese. Può darsi che na Babilônia potevano stare con la famiglia, lavoravano, ma può darsi che non potevano mangiare quello che volevano, quello che aveva Israele. Può darsi che l'acqua che loro bevevano non era come l'acqua che era lá in Israele. Può darsi che il clima che era nella Babilônia non era come il clima che era là in Israele. Può darsi che i vestiti che loro erano abituati a comprare nel shopping, no? Non era quello che era là, che aveva là a disposizione nella Babilônia. Dovevano vestirsi come loro. Questo è duro, questo è difficile, no? Penso che è una schiavitù molto peggiore che quando si è indietro alle sbarre, perché là tu resta lá e basta. Allora quando tu è fuori, tu hai una libertà, però non puoi usare quella libertà, è peggiore, no? Il popolo di Israele stava passando per questa situazione, erano schiavi, e Satana usa, sa, del passato, usa di questa strategia per fare le persone schiave senza accorgersi che sono schiavi.
No, io sono libero, io sono forte, io faccio quello che voglio. No? La Bibbia afferma una cosa per noi, fratelli, che indipendente della nostra colore di pelle, della nostra razza, del sesso, nazionalità, no? Tutti noi siamo nati in peccato. L'Apostolo Paolo ti conferma questo, no? Romani 3:23, tutti hanno peccato e tutti sono privi della gloria di Dio. È una verità, è una dura realtà. Prima dell'Apostolo Paolo, già Isaia, là, molto tempo prima di Gesù, già diceva questo: il peccato fa separazione fra gli uomini e Dio. Tra Dio e l'uomo c'è un abisso, e questo abisso si chiama peccato, no? E l'uomo só può arrivare a Dio per un ponte, e questo ponte è la croce di Gesù, attraverso del suo sacrificio. Non è una cosa materiale, no, vado per questo ponte, non esiste materialmente, no? Ma attraverso della fede, attraverso di credere. Quando crediamo che siamo figli di Dio e confessiamo i nostri peccati, riconosciamo i nostri peccati e vogliamo avvicinarsi, non allontanarsi da Dio, noi camminiamo per questo ponte e siamo arrivati più vicino di Dio possibile, no? Attraverso del sacrificio di Gesù. Apostolo Paolo, anche quando parlava ai Efesini, lui parlava di questa cosa, no? Che le persone che vivono nella iniquità sono separate da Dio. Cioè, quando si parla separazione nella Bibbia, sta parlando di morte spirituale. E un morto spirituale, ou como um morto fisico, non può fare niente, no? Abbiamo visto già tante cose quando una persona è morta, è lì sulla bara, no? Viene le persone e piange, parla. Sério, la persona non ascolta niente, non può emozionarsi, non può rispondere. Una persona non può fare niente, il morto non può fare niente. Allora l'Apostolo Paolo sta parlando questo, no? Che chi vive nella iniquità è morta, è separata da Dio e, peggiore ancora, è schiava di Satana. Guarda che condizione Satana vuole che l'uomo possa arrivare, perché se ha peccato ha fatto una scelta personale, no? Di allontanarsi da Dio, cioè è separato, è morto da Dio e diventa ancora schiavo. Se parliamo nella schiavitù, no? Di una forma come conosciamo, no? Della forma fisica, un schiavo. Parliamo, Brasile ha passato un periodo di schiavitù, no? Nel senso che portava schiavi dell'Africa, no? È stata una cosa molto terribile quel periodo là, 1800, qualcosa così, no? E loro lavoravano nelle case, nelle aziende, senza avere diritto a niente, mangiavano pochissimo, non potevano costituire famiglia, e tante cose atroci che è avvenuto, no? Per conto di una schiavitù, cioè persone che erano esseri umani come qualcuno di noi, però erano trattati peggiori che animali, no? E dopo già nel secolo XX abbiamo sentito già di tante storie di schiavitù che è avvenuto in questo periodo, no? Delle persone che sono proprio prigioniere in un'azienda, per esempio, che sono lì a lavorare per tanti tempi, fino a che un giorno la polizia, qualcuno scopre e viene fuori con la situazione, no? Proprio in questo secolo XX, XXI che già siamo, no? Cioè, che è una cosa già abominabile per la umanità, per le autorità, no? Per gli uomini di forma generale, però ancora succede. Allora pensa là, quel tempo che l'essere umano aveva un pensiero diverso, no? Sugli altri, quella camada sociale. È una cosa difficile, solo che Satana per lui è sempre così. Chi non appartiene a Dio è schiavo mio. E un schiavo, abbiamo detto, non può fare assolutamente nulla in senso di libertà. Ah, voglio fare un viaggio, no, non può. Ah, voglio comprare, non può, no? E spiritualmente un schiavo non può fare niente, perché Satana c'ha questo dominio. Quello che aveva detto all'inizio, no? Qualche minuto fa,
che qualcuno pensa che è libero perché può fare la volontà della carne, però continua schiavo di Satana. Ci sono persone che sono schiavi e non lo sanno, fanno la volontà della carne e questo fa pensare che loro sono liberi. La libertà non si può confondere con forma di vivere che si può fare quello che vuole. Oggi la società ti dice che l'uomo è libero, veramente, però esiste una lotta tra le società, oggi una delle grandi lotte per conto di questa libertà, che l'uomo può scegliere la sua, fare la sua scelta sessuale, no? Cioè, se un uomo vuole sposarsi un uomo, chi può essere contro di me? E già ci sono paesi, no? Che hanno fatto la legge e hanno detto sì, veramente, loro hanno ragione. Ho letto un commentario oggi di un politico inglese che sicuramente è un cristiano, perché l'Inghilterra sta passando per un momento di tanta pioggia, tanta acqua, tanta alluvione, tanto pregiudizio, no? E questo signore politico ha detto così, che per conta di questa libertà omosessuale, dopo che il paese ha fermato quella legge, il paese ha cominciato a passare per questo problema, no? Climatico. Qualcuno può dire no, pura coincidenza, e tanto è che le autorità hanno affastato questo uomo dalla sua funzione politica, perché ha detto una verità, no? Cioè lui stava usando la parola di Dio, lui non stava dando un commentario soltanto personale o facendo una critica al governo, lui stava parlando di una verità, no? Quindi dobbiamo stare attenti, fratelli. Cosa è la libertà? Será che è vivere questo che oggi la società dice che si può vivere, no? Quando i bambini possono fumare, i bambini possono bere, va bene che la legge dice no, dopo dei 18 anni, oh, se qualcuno fuma, no, fa male perché nella sigaretta está scritto là che dà cancro, ma se qualcuno volesse veramente finire questo, diceva no, è vietato fumare, non si produce più niente di questa cosa, bebida alcolica, no? Álcool che fa male, non solo ai bambini ma anche agli adulti, cioè questo che la società ti dice che si può fare, che qualcuno può fare quello che vuole, che una coppia può vivere insieme, nel senso scandalosamente, no? Come se non ha bisogno della legge, la legge non ha bisogno di obbedire alla legge, no? Non ha bisogno di sposarsi, oggi qualcuno può vivere insieme, sì è vero, non c'è problema con questo, no? Ma parliamo di una cosa giusta e di cosa ingiusta. Quando esiste un vero amore, quando esiste una situazione, no? Non siamo più per giudicare la vita di nessuno, ma quando esiste un vero amore, quando esiste un scopo per questo, è una forma di pensare. Allora, oggi vivo con uno, domani vivo con l'altro, prossima settimana già un altro. Capito? È questo che vogliamo arrivare, è questo che la società sta dicendo che si deve fare oggi, o che si può fare questo, nel senso matrimonio. Questo è soltanto un esempio, no? Ma se cominciamo a parlare della libertà che il mondo vuole che possiamo vivere oggi, possiamo restare tutto il pomeriggio qua a dire delle cose che sono in verità, che non sono una cosa giusta, che non è quello che la parola di Dio sta dicendo. Tutto questo che Satana dice di questa società moderna, che si può, che non si può, só c'è un scopo: allontanare il popolo di Dio, allontanare le persone dal proposito, dello scopo divino, di adorare il Signore, di giudicarsi davanti al Signore, di riconoscere i suoi sbagli, come quello politico tedesco ha fatto tanti anni, no? Ha riconosciuto che la sua nazione era sbagliata, aveva fatto una cosa molto terribile. Riconoscere, fratello, riconoscere. E Satana non vuole, sta creando situazioni, dando delle cose affinché tu possa allontanarsi ogni giorno in più.
persone che pensano così, no? E fanno la volontà della carne, pensando che è la vera libertà. È perché i suoi occhi sono chiusi, non riescono a vedere la verità e neanche vogliono, no? Il proprio Dio ha dato il permesso a Nabucodonosor, no? Che era il re di Babilonia. Babilonia a quel tempo era una nazione fortissima. Tutte le nazioni avevano paura dei babiloni, degli abitanti, no? Quei soldati che erano forti, avevano pratiche violente di conquista, no? Per imporre la sua volontà, tutti avevano paura. Allora, se lui era così terribile, era un re che non rispettava nessuno, perché che Dio ha dato la libertà a lui di prendere Israele e portare tutto Israele in Babilonia? Veramente questa era una disciplina, era una conseguenza perché loro sono allontanati da Dio. Dio non vuole dare castigo a nessuno, ma c'è un versetto che non ricordo, non ho scritto qua, ma che Dio castiga a tutti quanti ama. Torniamo all'esempio di noi come genitori. Quando i nostri figli fanno cose sbagliate, cosa facciamo? A volte, no? Prendiamo un bastone, quello piccolino, no? Non quello grosso, quello piccolino, e, no? Guarda, tu hai sbagliato, affinché loro possano ricordarsi la prossima volta di non fare, perché se fanno, sanno che è una disciplina, una correzione. Il Signore ha fatto questo, ha dato ordini a un uomo che non temeva Dio, a un uomo che si sentiva tutto potente, tutto poderoso, che aveva dominio su tutti, no? Dio conosce il cuore di tutti quanti. Dio sa, Dio usa delle forme, no? Poteva sembrare una cosa, ma 70 anni, Signore, non poteva essere una settimana, 7 giorni, guarda, che il popolo potesse, va bene, ha capito. Allora, 70 anni, quanti di noi hanno 70 anni? C'è qualcuno qua? C'è qualcuno che è arrivato a 70? Io fra poco arriverò, manca un po', ma guarda che sono 55, no? Che quanta cosa già ho vissuto, quanto posto già sono andato. Allora, pensate, 70 anni è una vita e il Signore ha permesso, no? Di 70 anni. Anche questo dopo c'è un scopo che si parla della venuta del Signore, no? Degli atti profetici, ma indipendente, no? Di questo scopo che c'è alla fine, pensiamo proprio fisicamente. Guarda che abbiamo detto che non tutti Israele stavano peccando, però per conto di coloro che erano i leader del re, no? Che aveva fatto quello, tutta una nazione stava soffrendo. E guarda che parte della nazione è andata, non era tutta la nazione, ma la nazione era fragmentata, era in pezzi. Una parte da Babilonia, una Israele, ma non aveva un re, non aveva controllo. Pensi, era veramente una situazione molto triste per tutta la nazione di Israele. Può darsi che una mamma era andata via, il suo marito e i figli ancora erano restati lì, no? In quel paese. Allora, è triste questo. Perché Dio ha fatto questo? Affinché la disciplina, attraverso la disciplina si può imparare. Nel transito, no? Quando impariamo a guidare, studiamo le regole dicono che guarda, non si può fare questo, guarda, e a volte vediamo qualcuno che c'è la patente, sa guidare, ma non obbedisce le regole. Allora, per disciplinare questa persona che non compie le regole, che cosa succede? Viene una multa, no? Viene una verbale, e di solito non è 5 euro, è un valore un po' salato, no? Perché è una forma di disciplina. Va bene che ci sono cose che succedono, no? Come multa, che è una forma di guadagnare, no? Ok, ma quando non si compie quello che si deve compiere, no? Automaticamente, cosa posso dire? Dice che al segno rosso del semaforo devo fermarmi. Se io passo con il rosso, c'è la telecamera,
la multa viene. Cosa posso dire dopo? Se non si può, io ho fatto, no? Sono cose così. Allora dobbiamo pensare, stare attenti. La disciplina viene che affinché possiamo imparare. Se io faccio la cosa corretta, la disciplina non viene. Se io ando giustamente, la disciplina non viene. Se io non passo il semaforo rosso, la multa non viene. Perché? Perché io non sono lì a aspettare. Il passo quando è verde. E quando è verde non viene la multa. Se il Signore dice che dobbiamo amare a Lui, seguire a Lui, e stare facendo da fare quello che si deve, no? Cercando di avvicinarsi, il Signore non darà disciplina. Il Signore non darà una cosa triste per noi, non farà che possiamo sentirsi così allontanati, no? Lui non vuole questo, Lui vuole che possiamo stare più vicino a Lui. Questo è lo scopo di Lui per la nostra vita. Però Dio ha dato queste ordini a Nabucodonosor affinché potesse portare via. 70 anni non è così tanto vicino, no? Però è passato. E dopo il proprio Dio ha dato ordini, no? Affinché il popolo potesse tornare al suo paese. Guarda che tutti noi quando facciamo un viaggio, sia un giorno, 2 giorni, una settimana, un mese, andiamo vicino, andiamo lontano, è bello, no? Conoscere dei posti, conoscere persone, mangiare qualcosa di diversa, no? Ma la cosa più bella che c'è è quando noi torniamo a casa, no? Abbiamo la nostra cama, la nostra doccia, il nostro cibo, siamo lì più signori della situazione, no? Allora il popolo di Israele stava lì ansioso per tornare. Credo che tante famiglie, no? Che sono nati là nel della Babilonia, il suo papà diceva: guarda, questa non è la nostra terra, questo non è il nostro posto, questi non sono i nostri vestiti, questo non è il nostro cibo, il Dio che loro dicono non è il nostro Dio. I bambini potevano dire: ma dov'è? Perché non siamo là? Allora, no? Può darsi che una generazione che era lì per la prima volta adesso stava pronto per tornare al suo paese, per conoscere il suo paese, per vivere quello che si doveva vivere veramente come un popolo di Israele, no? Noi non apparteniamo a questo paese, fratelli, non dico stranieri, italiani, tutti noi abitanti della terra, noi non apparteniamo a questo mondo, noi apparteniamo al regno di Dio. E guarda che il Signore sta dicendo che questo periodo che non è buono che viviamo sta per finire, perché Lui sta pronto perché possiamo tornare al nostro paese, dove non è qua, non è questa la nostra forma di vita, no? Se adoriamo a Dio, vogliamo stare con il Signore, sta arrivando questo giorno che noi saremo con Lui in questo paese, no? Che Lui sta preparando per noi. E dobbiamo dire ai nostri figli, dobbiamo dire ai nostri familiari, dobbiamo dire ai nostri amici: guarda, io vado, tu non vuoi andare con me, andiamo insieme, no? Prepariamoci per questo periodo. Il Signore aveva dato questa parola per loro, no? Dio stava promettendo di purificare i suoi peccati, cioè restituire il culto. Loro potevano allora tornare a parlare con Dio attraverso del sacrificio, attraverso di offrire qualcosa a Dio. Dio stava dicendo: guarda, voi tornerete e possiamo avere altra volta un rapporto così dritto. Oggi, grazie a Dio, non abbiamo più bisogno di offrire sacrifici di animali, no? Oggi dove noi siamo, dovunque andiamo, possiamo parlare con il Signore immediatamente, no? È più veloce che i nostri telefonini, no? Che possiamo parlare con qualche paese del mondo oggi, una cosa fantastica. Allora con Dio possiamo immediatamente avere una risposta o dire: Signore, perdonami per quello, no? Era questo che il Signore stava restituendo a loro. E Dio ha detto che darebbe un spirito nuovo per loro, cioè aveva un rapporto dritto con Israele,
Cioè, io tornerò a parlare con voi. Loro là nell'esilio non sentivano Dio, non avevano più notizia. Guarda che quando stiamo aspettando una notizia di qualcuno da famiglia o un risultato di un esame, qualcosa, e non viene con la risposta, è duro, no, fratello? È duro che tu aspetta e non viene. E loro stavano così già da tanto tempo. Allora il Signore sta dicendo, no? Io avrò un rapporto dritto con voi. Stava promettendo anche dare un nuovo cuore. Cioè, non è che lui porterebbe via quel cuore di carne, no? Ma un nuovo sentimento. Cioè, si aspettava che il popolo di Israele già aveva imparato la lezione e per questo darebbe un rapporto, un cuore nuovo, un sentimento nuovo. Dopo che noi sbagliamo, fratelli, è più facile a volte il ritorno, ma quando si può evitare di sbagliare è meglio ancora, no? Dopo che succede, quando torniamo, va bene, abbiamo quella possibilità, no? Ma è sempre difficile. Allora perché cercare la strada sempre più difficile? No? È questo che il Signore sta dicendo. Va bene, voi avete sbagliato, allora darò un nuovo cuore per voi. Cioè un rapporto così molto mais facile, no? da imparare. E anche darebbe a loro il suo proprio spirito. Era una promessa, no? Stavo parlando già dello Spirito Santo. Non significa che loro sono tornati a Israele, è successo. Dopo ancora è successo un po' di tempo, ma dopo è venuto il suo Spirito Santo di fare di loro, no? Del proprio corpo, tempio dello Spirito Santo. E dopo che è venuto il giorno di Pentecoste, lo Spirito Santo abita in noi. Allora, se noi abbiamo cura qua del tempio fisico, no? Vogliamo stare sempre lasciando pulito, sempre in condizione, allora è la stessa cosa qua, dentro di noi. Ho visto una illustrazione questa settimana. Un pastore in Brasile ha preso della parte elettronica, no? E ha messo un piccolo filmato. In Brasile adesso, perché sta si avvicinando il carnevale, c'è una rete di televisione là che fa una pubblicità del carnevale, una donna che danza praticamente nuda, cioè c'è una pittura sul corpo, no? Quindi una donna nuda, e quella donna, cioè, fa quella pubblicità, e quello pastore appena cominciato la riunione, appena cominciato la predica, acceso, e quella donna nuda ballava, né? E grande parte delle persone, che scandalo, pastore, cosa? No? Allora lui ha detto, ok, finiamo il filmato, siete scandalizzati? Perché qui è casa del Signore e abbiamo messo queste porcherie qua. Allora, è la vostra casa, non è casa del Signore? Só qua, nella vostra casa non è casa del Signore? E là quando tu accendi la TV e vedi quello là, non si scandalizza? Com i tuoi figli vedendo quello là? Il popolo di Israele ha imparato di queste cose, a fare un culto a Dio, no? E noi impariamo questo, che il culto a Dio non è solo qua, domenica mattina, mettiamo la cravatta, profumo, bello, no? Culto al Signore è sempre nella nostra casa, nella nostra macchina, no? Nel nostro lavoro, nella strada, nel pullman. Va bene, se tu si inginocchia nel pullman ti danno di pazzo, va bene, ma tu puoi fare un culto al Signore, mantenere comunione con il Signore. Allora se il Signore dice che tu devi inginocchiarsi nel pullman, ok, fatelo, perché se è un ordine, il Signore c'è uno scopo per questo, va bene, ma non fate come una provocazione, no? Per scandalizzare, no? Fate quello che è giusto al Signore. La responsabilità è nelle nostre mani, perché Lui ha fatto di noi tempio dello Spirito Santo, e se lo Spirito Santo abita in noi, no? Dobbiamo farlo giusto per questo. E dopo, la ultima cosa che Lui ha detto in quel momento lì, che loro sarebbero il suo popolo, cioè Lui stava riaffermando una cosa già di tanti tempi, tanti anni, no? Cioè, possibilmente loro hanno dimenticato,
E può darsi che in quella generazione, non 70 anni, persone nuove ancora non avevano sentito, allora hanno sentito. Il profeta Ezechiele aveva dato questa parola a loro: guardate, non dimenticate, no? C'è una promessa di Dio per voi. Lui sta dicendo che voi sarete il suo popolo. Può darsi che per qualcuno, oh che bello, non sapevo di questo, non aveva sentito questo, non ha visto su Facebook questo, no? Allora il profeta stava dicendo: voi siete il popolo di Dio. E questa promessa non è finita qua, è arrivata fino al 2014. Oggi noi possiamo dire che noi siamo il popolo del Signore. Alleluia. E dopo lui stava dicendo che ele, Dio, sarebbe il suo Dio. Cioè non aveva bisogno di cercare altri dei che erano di bronzo, di rame, di oro, di argento, di legno, di pietra. No, lui era un Dio vivo che parlava con loro attraverso dei profeti. E hoje Dio ancora è nostro Dio. Lui dice: io sono il vostro Dio, venite a me, venite da me e io parlerò con voi. Dobbiamo parlare con Dio, perché Dio vuole parlare con noi, fratelli. Ma per questo dobbiamo fare la nostra scelta di vivere con Lui, di stare secondo la sua volontà, di stare dentro di questa strada, dentro di questo tempio, dentro di questa situazione. E non c'è come Dio non parlerà con noi se noi siamo d'accordo. Allora se allontaniamo, Dio non comincia torni. No, è una scelta nostra. Lui rispetta questo, ok? Allora facciamo il giusto, avviciniamoci al Signore, non allontaniamoci, affinché possiamo capire di questa volontà, no? Di avere questo rapporto più intimo con Lui. Romani 6,23 dice che il salario del peccato è la morte, la separazione, no? Però nella continuazione di questo versetto dice una cosa meravigliosa, che dice che il dono di Dio è la vita eterna. Alleluia. La morte vuole allontanarci, vuole portarci all'inferno, no? Ma Dio, attraverso Gesù Cristo, ha vinto la morte, ha preso le chiavi di Satana e ha detto: io sono il padrone delle cose, io che comando, sono io che ho la forza. Alleluia. Satana vuole pagare con la morte il vostro salário, ma io, Dio, non che voglio avvicinarmi, che voglio fare di voi il mio popolo, io voglio essere tuo Dio, io sono il dono della vita eterna, e vita in abbondanza, vita piena, il vero senso della vita è Gesù Cristo che arriviamo a Dio. Alleluia. Dio ci dà questa possibilità di fare la scelta nostra. Guarda, volete essere liberi o essere schiavi? La domanda per il 2014 ancora è questa: è meglio essere liberi o essere schiavi? Libero, penso, no? Perché libero veramente io posso fare quello che voglio, dentro di quello che il Signore permette che io possa fare. State attenti, fratelli. Non dovete essere schiavi come il popolo di Israele, avevano una libertà più o meno, no? Quando tu pensi: no, io penso che voglio, faccio quello che voglio, a vita mia, attenzione, no? Il Signore non vuole creare confusione, il Signore non vuole farti di te una persona che vuole essere come un burattino, no? Da controllare. Ti dà la libertà, ti sta dicendo: guarda, qua è cosa buona, se tu vuoi venire, venga. Lì ci sono cose che sembrano buone, però dentro di quello là è falso, no? Gesù ha detto questo, che è come nel cimitero, come si dice quella parte che l'ocolo, che è pinturato, è bello, ma dentro di quello là cosa c'è? Ossa, cose che sono marce, no? Persone che
c'è un odorino un po', cioè è finito, no? Però fuori è bello. C'è qualcuno che anche c'è lì un'opera d'arte, quello là, no? Però che serve? Dentro quello là e fuori bello. È questo che il Satana offre, una cosa bella fuori, dentro non serve niente, marcia, no? Allora quello che Dio offre è bello fuori e bello dentro. C'è vita per fuori e vita per dentro, no? La scelta è sempre nostra. Vogliamo essere liberi o schiavi? Vogliamo vita o vogliamo morte? Allora, chi sceglie essere liberi deve andare con Lui, non deve allontanarsi. Se tu hai scelto andare con Gesù, non devi pensare e guardare dietro, o guardare a destra, a sinistra. Ah, va bene, sto con il Signore, ma sembra che lì, sembra che là, sembra che quel tempo, sembra che qua, che qua là. Non è così. Sono di Dio o sono di Dio. Fuori di questa strada non c'è altro. Se tu vuoi veramente essere libero in Gesù Cristo e non un schiavo, no? Devi rimanere con il Signore, perché Dio vuole essere con noi. Dio vuole essere con te. Dio vuole essere con la tua famiglia. Dio vuole essere nel tuo lavoro, non importa dove tu sia. Ci sono difficoltà, ci sono problemi, sì, è vero. Il Signore mai ha detto che qualcuno che venisse con Lui finirebbe i suoi problemi. Lui non pensa, non parla di questa forma. Lui sta dicendo: venite da me, che io ti darò la condizione per superare quello che il mondo sta offrendo, no? La resistenza del mondo, di Satana, le trappole che Satana mette per te, tu puoi vincere, perché io ho vinto, no? E darò per voi la soluzione. Il fatto che tu sei qui già è una forma potente, no? Di vincere Satana e il mondo, e tu sarai vincitore ancora di più, sempre nel nome di Gesù Cristo. Amen? Chiudi i tuoi occhi, alzati anche per un momento, alzati per questo momento. Alleluia, alleluia, Spirito Santo di Dio. Oh, Rishambaramanda, Rashandra. Tu ti ha fatto, Signore, liberi. Noi vogliamo sfruttare di questa libertà, Signore, sempre andando pela strada giusta, Signore. Ma noi sappiamo che Satana cerca di venire con una idea diversa. Domani è lunedì, è inizio di un'altra settimana, e dopo non lo so, Signore, mi sento debole. Ma nel nome di Gesù Cristo eu mando via questo pensiero negativo, questo pensiero che le persone non possono resistere, questo pensiero che viene dalla parte bugiarda di Satana, facendo dell'uomo un uomo debole, una donna debole. Eu caccio via nel nome di Gesù Cristo e dichiaro, Padre, dichiaro forza dall'alto per dire no alla schiavitù, di dire no, di cercare di allontanarsi da te, Signore. Io ti prego, Padre, che il tuo popolo possa avere amore per te, possa avere voglia di te, possa avere sì libertà di scegliere la verità, di scegliere la cosa buona, la vera cosa buona, Padre. Perché quanto di più se avviciniamo da te, Signore, quanto di più se avviciniamo da te, Signore, più la strada diventa con luce, più si può vedere, più si può avere fiducia. Quindi io ti prego, Padre, metti un cuore nuovo, Signore, un spirito nuovo, rinnova, Signore, come tu hai rinnovato per il popolo di Israele, che sono tornati una generazione nuova, anche quelli che erano già vecchi, ma hanno tornato per vivere nel suo paese, e con il paese che è stato dato per te, Signore. E noi vogliamo vivere, Signore, nel paese che tu hai scelto per noi, che è la vita eterna. Ma per questo noi vogliamo, Signore, vivere con te in questo periodo che siamo qua, Signore, di passaggio per questa terra. Nel nome di Gesù, dà la forza, Signore,
dá la forza al tuo popolo, nel nome di Gesù, che loro possano capire, Signore, che loro possano vivere una vita di fedeltà, una vita degna, una vita di obbedienza, una vita, Signore, di ascoltare a te, per scappare dalla schiavitù di Satana, perché tu vuoi che possiamo vivere una vita libera con te. Nel nome di Gesù Cristo, io ti lodo, Padre, ti lodo perché tu sei il nostro Signore e Salvatore, tu sei il nostro Re e noi vogliamo vivere con te per sempre, nel nome di Gesù Cristo. Alleluia, amen, amen Gesù, alleluia, alleluia. Vogliamo lodare il Signore con l'ultima canzone che abbiamo cantato prima del messaggio.